Bonjour! Ma lo sai che dalle statistiche risulta che il 60% delle mogli italiane tradisce il marito? Può una bella e giovane moglie essere libera e infedele? Chi ti ha brucicato sul collo? Vuole solo un minimo di libertà sessuale. Ma a modo mio mi sento anche una moglie fedele. Andare con altri non significa tradirli. Tinto Brass dirige una giovanissima Claudia Cole in una delle sue opere più scabrose. Garantito? Così fan tutte. Domani sera alle 21:15 in prima visione su Cielo.